Buonasera, siamo di nuovo qui sul canale delle Ventose per continuare la nostra campagna di Buon Vecchio Sangue. I nostri giovani cainiti l'ultima volta sono riusciti a raggiungere il posto dell'appuntamento, diciamo più della trappola che i cacciatori stavano osservando per loro. Hanno avuto un paio di difficoltà inizialmente, ma diciamo che con un'ottima organizzazione sono riusciti a entrare in loco, disattivare trappole e allarmi e arrivare dentro il magazzino dove dovrebbe venire lo scambio. Il problema vuole che uno di loro abbia voluto allungare la gamba più del dovuto e il finale esplosivo dell'ultima puntata ci dirà cosa succederà stasera. Ma prima, come nostro solito, voglio darvi un altro retroscena di questa campagna. Siamo nel 1980 a Boston, una città famosissima americana. Vediamo il nostro amato per chi lo adora, Amadeus, in un appartamento che sta parlando con un uomo e una donna e ha in braccio un bambino. Alan Marco è un bel nome. Perché non volete che si sappia? Capisco. Non vi preoccupate. D'ora in poi questo ragazzo si chiamerà Alaska Wood. E non vi preoccupate, all'orfanotrofio primo abbraccio sarà tenuto bene, non si preoccupi. E boom! Un grosso frastuono che voi due ragazzi sentite da fuori. Il nostro caro Alaska e Ligeia sentite questo enorme esplosione provenire chiaramente dall'esterno del magazzino. E Ligeia tu percepisci sempre Rebecca, ok? E adesso quel legame che senti è molto indebolito. Io mi trovo Ligeia di fronte che sta scendendo perché era lei. scalinata. Mi blocco, mi giro, ti vedo. Io ovviamente sento l'esplosione, quindi tipo io mi blocco pure. Chiudo per un attimo gli occhi. Ti guardo, scuoto la testa. Rebecca, tu continua, vado io. Passiamo tipo spalla Ok. e spalla, lei ritorna indietro e io Esatto. scendo. Quando lo vedo volare immediatamente fuori per ovvi motivi, quello che faccio è puntarle il mio ombrello davanti, aprirlo, come se fossi una sorta di gigantesca Mary Poppins deforme. Me lo metto sopra, ci penso io, va ad aiutare l'altro idiota. Ti prego, è la mia infante. Portala al sicuro. Infante Toreador. Facendomi anche aiutare nel trasporto dai topi, e faccio questa sorta di deforme Totoro che inizia a saltellare giù con il suo ombrellino aperto, questo grosso ombrello aperto, per saltellare e planare verso quello che immagino resterà di Rebecca, in modo che loro non perdano tempo ulteriormente vista la gravità della situazione. Esatto, e mentre c'è Rosco che fa questa cosa, Ophelia, anche lei è riuscita a salire chiaramente sul tetto, quindi Rebecca, quando tu hai calciato questo bellissimo bancale, diciamo, hai avuto il sentore che puzzava chiaramente di merda quello che stavi per fare, però volevi assicurartene. E quando hai sentito comunque l'esplosione con la gamba d'appoggio sei riuscita a darti uno slancio. Non ti becchi il colpo primario dell'esplosione, ti becchi l'ondata d'urto e la tua gamba praticamente si piegherà a 180, praticamente come se ce l'hai in bocca il tuo piede. Cioè, prima di uscire fuori di casa vado in camera e recupero una busta. Vedi, l'osso ti è proprio spaccato ed esce proprio dalla pelle.
è proprio una cosa veramente grave. Non è chiaro, allora non ti fa male perché voi vampiri non sentite il dolore. Ok? È brutta da vedere, palesemente. Riesci a camminare con una saltellando su una gamba o con una stampella, probabilmente con l'aiuto di qualcuno riusciresti a muoverti. Per rigenerarla, il problema che ti servirà comunque qualcuno che te la sistemi, e comunque ti ci vorrà del tempo per rigenerarla. La tua fortuna sembra che nel mentre qualcuno abbia aperto un idrante dalla parte opposta. Non vedi chi è, ma sembra che comunque qualcuno abbia spaccato un idrante e l'acqua sta iniziando a uscire verso questi bancali che piano piano stiano prendendo sempre meno fuoco. Plano con il mio ombrellone e di volta in volta dove atterro poi mi faccio trasportare rapidamente dai miei amici rattoni, a cui faccio qualche coccola di tanto in tanto, fino a fondamentalmente arrivare come se fosse una gigantesca appunto Mary Poppins vicino alla sfortunata infante Toreador. Rigei, aiuto, c'è un rospo qui! Ho fatto una cosa. Sono solo allucinazioni. Io non esisto, sono nella tua mente. Sono qui per aiutarti. Nel mentre le dico questo, visto che ha la gamba messa così, me la porto a fianco e muovo il piede. Visto che sei nella mia mente, prova a sistemarla, per favore. Che ridi? Ma che cosa hai addosso? Mi preferivi nudo? Che cos'hai tu nella mente, semmai? Guarda come mi hai fatto. Mamma mia. Poi Bene. prendo il cellulare. Come riattaccare una gamba? Non sei molto sveglia se lo chiedi su internet, ma io sono te, tu sei me. Chissà che io non sia quello che tu sei dentro, il mostro che c'è dentro di te. Ora faremo questo. Ovviamente prima me la carico. Ovviamente la carico sopra il manto anche di ratti, perché non si sa mai. Certo. Brava, adesso credi che ti stai spostando. Dillo, mi sposto. Mi Lo dici, Rebecca? Mi sposto. Mi sposto. E le faccio credere che sia oggettivamente lei che si sta spostando, e quindi balzo da un lato in modo che possa, siamo in qualche modo al sicuro, rattoppare il rattoppabile. Ok, e vedete Rebecca che dice... a divertirmi con la testa della Toreador. E vedete che Rebecca dice... Mi sposto, veloce, capito? Perché devo andare veloce. Voi siete sul tetto. Allora, chiaramente c'è ancora il tizio svenuto. E lì, se volete, c'è anche la possibilità di berlo. Io credo in quel momento di star vedendo Ophelia che si sta nutrendo. E poi, per un gesto più che altro di... come dire, forza dell'abitudine più che altro, le tengo la porta aperta cavallerescamente per farle entrare. Ti ringrazio. Ok, scendete tranquillamente fino a quando non arrivate in fondo alla scala e c'è la classica porta con il maniglione. Se Auspex sia. Sentite palesemente alcuni passi, ok, di gente che si sta muovendo. Adesso li sentite molto più facilmente 4 battiti provenire dalla stanza. Io prendo proprio con le mie armi prime, stacco la Sì. porta e comincio ad avanzare piano piano. Però niente male. Alaska fa questi tagli comunque sulla porta. Voi comunque sentite agitazioni dietro la porta e si accendono tipo dei fari. Tu, Alaska, c'era buio. Appena hai sollevato la porta, vedevi che c'era buio e adesso della luce passa attraverso, diciamo, agli spiragli che tra te e la porta. Ci sono i vari scaffali del magazzino, ok, che sono stati messi tipo
uno contro l'altro. Avete presente, no? I classici scaffali da magazzino sono stati ribaltati in modo da formare un pseudo labirinto, nel senso barricata, vedete come volete. A destra c'è il nastro dei rulli, quello dove vengono messi i pacchi e poi fatti trasportare, e alla fine di questo nastro c'è una piccola gru, ok, dove c'è il suo cabinotto dove la si guida, ok, che dentro non vedete, diciamo, non vedete cosa ci sia, e scusatemi, alla vostra sinistra, dietro alla barricata, ok, riuscite a notare delle scale che salgono, che vanno tipo al secondo piano degli uffici, quelli che probabilmente Alaska hai visto quando ti sei arrampicato per salire. Ok. C'è un tizio con un faro che lo sta puntando verso di voi, e un altro da dove c'è il rullo che vi sta puntando questo faro. Tipo, se vi fate colpire da questa luce, se vi colpisce, sentite un leggero tipo formicolio, ok? Non vi fa niente, però vi sentite come se vi irritasse, ma dopo qualche istante basta, non vi fa più niente. Che, diciamo, tu adesso, andando avanti, a un certo punto hai alzato, vedi che tipo ci sono la base di questi scaffali che tipo chiaramente non sono dritti, ma sono stati messi in obliquo, comunque storti, in modo da formare una barricata, e comunque tenendo alzato noti c'è un passaggio solamente per strisciare, almeno così vedendo soltanto da sotto. Io vorrei fare intanto oscurazione, passo silenzio mortale e passaggio inosservato. Non so di preciso chi voi siate, ma se ci consegnate Duke vi lasceremo andare. A noi ci interessa soltanto Duke, non abbiamo niente a che fare con voi altri. Questa è la mia ultima offerta. Voglio sfruttare rapidità per andare dietro la barricata e capire chi cazzo c'è. Allora io tipo ribalto la porta per appena vedo che siccome la stavo guardando, se vedo che sta correndo verso la mia direzione, prendo la porta in modo da utilizzarla sempre tenendomela sopra, però in modo da fargli fare da scala per riuscire a saltare oltre la barricata. E allora riesci tranquillamente e riesci a raggiungere il secondo piano direttamente dove ci sono gli edifici, e quando sali su un colpo di fucile a pompa, cioè questo qua gli sei saltata davanti e questo qua ha sparato, ok? Ma è terrorizzato da quello che ha visto, e gli sfugge più o meno il fucile dalla mano. Gaia si gira, lo guarda e fa: ciao. E quando sente ciao è proprio ciao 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 ciao, mentre dalla sua bocca si formano scaglie di pesce e la pelle comincia a cadere. No, scaglie di pesce, la pelle comincia in parte a cadere, ad afflosciarsi, come se avete presente quando stai troppo tempo in acqua e hai le pieghe? Sì. È un misto di quelle scaglie e di quelle grinze strane su tutta la sua faccia, su tutto proprio fino al collo, fino sotto il collo. Scappa dentro l'ufficio, chiude la porta e senti tipo rumore, mobili che cadono, sedie che vengono sbalzate via, e comunque lo vedi attraverso alcune finestre, sta tipo correndo verso il fondo Domanda, ha mollato il fucile a terra? Sì, ha mollato tutto, sta correndo impazzata e... Mi prendo il fucile. Cerco di raggiungere Ligeia. Ah, quindi ce ne sono degli altri come voi, luridi. Non uscirete mai vivi da questo posto. Faccia da Alaska, probabilmente ci aspetta dentro la Rebecca trasportata dal suo tappeto da 1001 notte. Il buon Rospo in stile grillo parlante: sono il tuo senso di autoconservazione. Prima guarire la gamba, poi prendere pezzo di legno stampella, poi non entrare di corsa dove pum pum. Se no splat splat e io cesserai di vivere. Quindi
cerco di farle capire che è il momento di curarselo, sto aggravato essendo il suo senso Sì. di sopravvivenza, e ovviamente la motivo insieme ai topi facendo tipo L'aggravato te lo curi. io quello che faccio nel momento in cui ovviamente immagino si girerà per vedere la direzione è, usando oscurazione 1, sparire nel lato ombroso esterno Mi frego e che Ross qualche due bastoni, cioè creandomi 2 stampelli in qualche modo, cioè cerco di appoggiarmi a Sì, due legnetti. Vado molto in maniera molto tranquilla e Cauta. cauta Va da bene. dentro, vedo quello che sta succedendo dentro senza fare niente. Senza fare niente. Vabbè, entrando vedi praticamente un po' l'opposto di quello che ho detto a loro. Però provo a mettermi dietro alla porta, cioè per cercare all'apertura di stare prego. dietro, non stare, cioè, davanti. E vedi comunque Moses che sta scendendo con la mitraglietta dalla gru. E sembra che tipo stia dando delle indicazioni a qualcuno. Gaia stia ancora sentendo i battiti. Senti come se qualcuno stesse battendo su una tastiera. Ce l'ho accanto il faro? Sì, sì, è No, proprio allora, lì sul vostro proprio piano. lo sradico dalla Sì, ti basta base. rompere. Lo lanci, ok, e sembra che cazzo l'hai beccato e ora c'è tutto buio, completamente buio. C'è qualche lucina di emergenza, ok, ma non abbastanza da, diciamo, il centro del magazzino è completamente al buio. Quando Alaska fa dare tutto il buio, lo stronzo, siccome il computer ha lo schermo illuminato, quindi io lo vedo. Con la corsa e sfruttando anche il fatto che sto correndo, lo placco a terra e lo mordo. E controllo immediatamente cosa stava scrivendo al computer. Sembra che tipo stesse inviando un file video da qualche parte, cioè vedi l'immagine di un file video e tipo il pending. E tipo Annullo il download, annullo l'invio. Tu sembra che stai cliccando, ma non sta funzionando. Stacco proprio la spina del computer, stacco proprio la spina del Ok, sì. dell'alimentazione. E il No. computer sembra spegnersi senza nessun problema. E per ora la situazione è calma. Per ora. Quello che faccio è uscire fuori dall'ufficio da dove sono entrata Mhm. e, approfittando appunto dell'oscurità, muovermi in direzione di Rebecca, raggiungerla. Sire? dinanzi a Sire metto una mano davanti alla bocca. Sei viva? Sì? Dovrò ringraziare Rospo. Come fai a conoscerlo? Conosce addirittura la mia mente? La guardo dritta negli occhi. Sì. Tesoro. Rospo è un Nosferatu. Non è vero? Osi contraddirmi? No, non ti sto contraddicendo. Ah, Non voglio dire niente, Sì. è solo che è scoppiata questa bomba. Non so come. Io non ho Chissà. fatto niente. Guarda, Chissà. chiaro. ma guarda, è passato un topo e niente, ha fatto boom e io stavo lì vicino. Mhm. E niente, praticamente il mio cervello è un po' impazzito e ho incontrato Rospo e dei topi. E mi ha aiutato, sa? C'avevo un piede sulla faccia, io lo sai? E mi ha curato. Ma ero io. Mi dispiace interrompere questo bellissimo momento, ma Ligeia, senti... Hai presente la linguetta delle granate quando fa click? Ti viene tolta? Da dietro di me afferro Rebecca, la spingo il più lontano possibile da me e mi giro per farle scudo. La placco tipo rugby e rotolo via insieme a lei. In questo insieme di cose, mentre rotoliamo, io dico a Rebecca: ricordati la masquerade. E Ophelia, tu sei arrivata in realtà, adesso li vedi, sei riuscita a passare, hai iniziato a cercare in giro e sei dietro di loro, ok, dietro la barricata. Il problema è che ce li hai
di spalle, quindi ancora non hai il contatto visivo su di loro. Sto scendendo. E adesso sei lì a faccia con Moses e Ovviamente cerco di dargli proprio Ok. il cazzotto nello stomaco. tiri questo cazzotto allo stomaco, ma senti qualcosa di duro. Capisci perfettamente cos'è. Deve essere uno di quei giubbetti al Kevlar che anche tu solitamente fai anche indossare ai tuoi scagnozzi. Ricompaio davanti a lui e gli ordino Di anzi, bloccare Moses. rendilo inoffensivo. Ok, vedi lui che per un secondo, cioè, sembra cercare di opporre resistenza, no? Ma fa cadere il fucile e salta addosso a Moses. Moses senti, ma che cazzo stai facendo? E vedi praticamente questo tizio qua che lì sopra sta cercando di fermarlo e gli dice, non sono io capo, non so cosa mi sta succedendo. Ah, gli tiro un pugno in gola. Tu gli dai questo colpo questo colpo secco e il tizio, voi comunque ci avete messo un attimo per fare questa cosa, e appena liberato, se lui vedi quello che lo stava bloccando che un attimo si ripiglia e fa, maledetti bastardi, vedi che tira un pugno sul petto del capo e sentite tipo un sacco di cose che cadono, e sono 2 granate. Quelle granate che vedete cadere in realtà sono delle flashback, ok? Tu rimani accecata, invece tu, Marco, riesci a nasconderti dietro a un rifugio per non rimanere accecato e vedere il tizio che sta cercando di scappare verso il retro dove siete arrivati voi. No, vabbè, lo inseguo e lo termino. Provo a trapassarlo con le armi ferine. Ok. E... Lo so, è burro. È burro proprio. Lo trapasso proprio da parte a parte. Poi esco il braccio e... Prendo il corpo, me lo metto. Me lo porto su spalla perché non voglio lasciare prove. Vedi che Ligeia, fumante, perché comunque si è presa una granata in faccia, esce fuori sul tetto. Stai bene. E la prendo e l'abbraccio. L'abbraccio così. Sì, sto bene, ma tu non dovevi. Tesoro, sono la tua Sire. Certo che dovevo. Sono scappata via. E sono scappata via rotolando. E non ti ho salvato. Guardami. Niente per me è più importante di te viva. Niente. Quando dice di te viva mi gratto un attimo la testa. E ragazzi, in tutto questo sentite un sacco di botti. È Capodanno, stanno iniziando i fuochi d'artificio. È scoccata la mezzanotte. Ligeia, i corpi che non sono riuscito a prendere. Li vado a recuperare io. Là. Però quello che senti è il rumore di un'auto che sfreccia, che esce fuori dal cancello. È la tua macchina, Marco. La mia macchina. Sì. E poi trascino i cadaveri all'uscita, proprio dove c'erano le esplosioni, che adesso che è stata asciugato con i fogli e che il fuoco è stato spento. Ok. Sparo tutte le cose al massimo, le cose elettriche, e poi allontanandomi a debita distanza inizio a spruzzare dell'acqua. E vedi che sta iniziando ad appiccare con quel fuoco nel quadro. Le scintille stanno iniziando ad accendersi, qualche fiammella sta iniziando ad accendersi. Ok. Passo una mano sulla faccia. Vedo questo che gira con un cadavere che perde sangue ancora, un altro. E questa che è qualcuno che ha appiccato un incendio. Le prove vanno distrutte. E mi allontano ovviamente immediatamente. Ok, riesci tranquillamente ad andartene senza che loro si accorgano di te. Ma io più che altro voglio capire, state rimanendo ancora lì? No, nel... no, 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 stiamo tra- andando via. No. Siete usciti? Sì. Ok, quindi... Ok. Comunque in lontananza sentite comunque scattare
l'allarme antincendio, ok, del magazzino, perché chiaramente è partito e niente, avete sentito l'allarme antincendio che sta andando. Poi se si è attivato o no non lo sapete. Quindi hai chiesto. Ligei, abbiamo bisogno di tuo zio. Ligeia? Pronto? No, sono sempre io, Alaska. Ah, capo, ma perché non mi chiami col tuo telefono? Perché non l'ho portato? Ok. Dimmi tutto, cosa ti serve? Mi Abbiamo finito ormai. Mi servirebbe qualcuno che ci viene a prendere. Dove siete? Ho Tom libero se ti serve al volo. Sì, ma ci serve qualcosa per trasportare. Siamo più del Ascoltare? previsto. Siamo più del D4. Ho dei corpi da nascondere. Va bene, capo, non facciamo spesso queste cose, ma ok, vedremo di recuperare qualche macchina rubata e farla sparire nel Sì, fiume. qualcuno ha voluto Non vedo- infastidirci e ho dovuto passare le maniere forti. Ah, no, ma meno so, meno dovrò mentire. Grazie. Non ti preoccupare. Grazie, Denis. Ma Ligeia sta bene? Sì, sì, sta bene. Ok, ma è arrabbiata? Non penso. Non più del solito. Ok, va bene. Non gli hai detto quella cosa, vero? No, non gli ho detto niente. Ok. Niente, ragazzi, arriva la macchina con sopra lo scagnozzo di Alaska che vi fa cenno di salire. Andiamo da me. L'appartamento dovete immaginarvelo come un open space. È molto aperto. La cucina, il salotto e il corridoio di ingresso sono tutti collegati nella stessa enorme stanza. Mhm. E bagno e camera da letto sono da un'altra parte e sono in questo momento la porta è chiusa a chiave. L'unica presenza che trovate in casa è quella di un gatto. Trovate uno di quei gatti norvegesi delle foreste, quelli enormi, che vi guarda un po' perplesso e poi si va a fare i cazzi suoi. Do uno schiaffo a Moses. Già. Ok, si riprende. Vedete lì comunque abbastanza impanicato, si guarda intorno, vede il suo compagno, uno dei suoi compagni morto, l'altro svenuto. Vedete una delle mie dita che si deforma. E tipo la passo proprio pianissimo per cercare di fare come un taglio di un rasoio. Di un rasoio leggero. Io tengo la testa ferma di Moses con il mento verso l'alto in modo tale che ha una bella visuale, in modo tale che Alaska riesca a fare il lavoro per bene. E io piano Lui piano mi faccio un taglio e faccio: se continui a gridare sei morto. Quindi qual era il tuo piano? volevo uccidere quel bastardo che ha ucciso mio fratello, che a quanto pare non è l'unico come voi. Come voi che cosa? Cosa sai? Mostri, succhiasangue. E Pensavo ci fosse soltanto lui, e invece la città è piena a quanto pare. cioè, cosa volevate fare una volta ucciso Duke? Beh, pensare di aver salvato il mondo dal vampiro. Lo so che sembra stupido, però E dimmi, come avete fatto a scoprire Duke è l'amica sua? quando un anno fa ha ucciso mio fratello, eravamo in videochiamata mentre e ho visto Duke che lo assaliva, e poi da lì, diciamo, non è un tizio che si nasconde proprio benissimo. Abbiamo visto alcune delle sue vittime e abbiamo visto che aveva dei rapporti con questa donna, e quando abbiamo visto che parlava di queste cose abbiamo pensato che puntando a lei l'avremmo tirata allo scoperto. Intelligenza non ti manca, questo non te lo posso negare. Probabilmente non abbastanza da credere che ce ne fosse solo uno. Sì. E sai, eravate leggende fino a
20 minuti fa per me. E spiegami un po', ci sei solo tu che hai affittato dei soldati Eravamo noi 5 e basta. e loro ti hanno seguito? Parenti delle vittime. Sì, tutti i loro parenti sono stati uccisi da Duke. Secondo me il bastardo mente. Quindi Duke ha ucciso altre persone e si è fatto beccare? In questi anni, diciamo che l'abbiamo recuperato che era lui. Come vi ho detto, Duke non è uno che, diciamo, nasconde bene le sue cose. L'abbiamo visto anche quando un paio di anni fa abbiamo recuperato dei video quando faceva dei casini in un hotel. Quindi deduco che abbiate delle prove o altro che dimostrano che voi avete Certo, visto avevamo questi... dei file, Mm. avevamo tutti i file video di Duke, mentre sono riuscito a recuperare i file del telefono danneggiato da mio fratello e alcuni di lui che commette atti atroci, e li stavamo inviando tramite il computer da lì dal magazzino che avevamo attestato. Se tutto è andato come doveva andare, questi file dovrebbero essere stati mandati a 10 giornali della città almeno. E come avreste fatto? Spiegami un po'. Non mi occupavo io della parte informatica. Quello che hai ucciso era quello che se ne occupava. Mi avvicino sorridendo e gli alzo il mento. Al contrario degli altri che sono stati rudi e maleducati, io sono gentile. Quasi gli lascio una carezza con il polpastrello. Freddo, gelido. Gli faccio comando. E chi altro c'è in questa organizzazione a parte voi 5? Solo noi 5. Ok, quali sono i giornali a cui avete mandato i video? Non l'ho voluto sapere. Ho fatto occuparsene tutto al ragazzo. Io ho detto soltanto inviarlo a più giornali possibili. Non ho detto Non male. quali. Non male. Beh, meno sai, meno puoi mentire quando verrai Già. interrogato. giusto? Quando mi dite io faccio la mia ultima magia. È arrivato il momento di oblio della mente. E facciamo un viaggio attraverso dei ricordi che non sono mai esistiti. Va bene. Nella sua testa inizia a risuonare quella che è una sviolinata, una suonata con il violino, accompagnata dal contrabbasso, accompagnata anche da un violoncello e dalle viole. Quindi un'intera orchestra inizia a risuonare nella sua testa. E insieme alle note vengono accompagnati vari ricordi, piccoli frammenti presi e a destra e a manca. Mai nessuno di questi risultiamo noi, le nostre facce, non risulta neanche questo magazzino, non risulta niente di tutto quello che ha vissuto quella sera. Quindi questo sfarfallio di luci, questa musica che da classica diventano sempre con più bassi fin quando inizia a sembrare quasi della techno, una musica incalzante. E quindi cos'è, una festa forse? Non una festa, ci sono tante persone, diverse ombre che si alzano davanti a lui, sono braccia, gente che salta, gente che urla, un variopinto di suoni, ma nulla che riconduca a questo esatto momento. Poi si è trovato per strada, svenuto, ha aperto gli occhi e semplicemente forse era solo ubriaco. Forse aveva passato solo la più bella serata della sua vita. Io provo a bere lui. No. Eh. Proprio se tu ci provi, vedi proprio Ligeia che ti mette una mano e fa no. Devo recuperare le forze in qualche modo, mia cara. Però, sì, c'è un altro Quale? modo. Te lo dico dopo, finiamo qui. Ma io lo voglio fare. Mi sbottono un polsino, tiro su la camicia e faccio vedere che è una cosa che non fa mai vedere a nessuno. Fa vedere tutta una serie di cicatrici, tagli, graffi, ma soprattutto tagli tipici di quelli da chi cerca il suicidio. Porge il polso a Rebecca. Bevi? Grazie. Ah, E bevo. Amadeus, puoi sentirci? Abbiamo completato la missione, ho bisogno di sapere se... vi ricordo che è una festa lui in questo C'è momento. sta. Tu tranquillo. Allora, io Ho, sono ho tranquillo. bisogno di sapere se c'è qualcos'altro che dobbiamo fare. Non ricevo niente? No. Quindi, cosa volete fare?
deduco che o volete andare in un luogo in cui io non sono molto propenso ad andare. Ligeia, sei ancora tu a capo della coterie? Lo sono. Lo è davvero. Sì, mio sire. Tu zitta. Ed un muda. Beh, così c'è stato detto, no? Giacomo ha detto che eri tu a capo della... Sì, ma mi pare di capire che gli ordini non sono diretti di Giacomo, no? E voi siete i diretti... non dico i diretti sottoposti, Di chi? ma... Voi siete quelli che prendono veramente il comando da chi ha chiesto l'operazione, no? Mm-mm. Ah, no, Non è signorina. il mio sire. È inutile. Non me ne frega niente se è il tuo sire o meno. Ha appena parlato ad alta voce a chi veramente ci ha dato la missione. Pertanto, per Non favore, ha parlato con signora me. Alaska. Non me ne frega niente! Non so se è stato chiara la questione. Non me ne frega niente se parla con te o parla con lui. Parla con voi. Non con me, non con Rebecca. Parla con voi. E siccome parla con voi, siete voi a capo della missione. Perciò adesso voi decidete cosa fare. Cosa ne pensi se andassimo al teatro nella maniera più educata possibile e cercare di capire cosa sta succedendo? Dato che sappiamo che Nathaniel, così ci ha detto Filia, ha preso quelle persone al teatro. Abbiamo il permesso di entrare al teatro, visto che è il dominio di un altro di Amadeus. Io direi che possiamo andare tranquillamente con Rebecca e vedere cosa succede. Ah, Abbiamo completato la missione. Il nostro Amadeus aveva detto completate la missione e penso che poi avrebbe spiegato tutto quello che era successo. Quindi non vedo il motivo per cui non stiamo andando con i coltelli, stiamo andando a parlare e a capire perché questa cosa. Ovviamente sono affari vostri. A me interessa fino a un certo punto, eh. Però sì. io ho il compito di seguire la coterie. E quindi bene, ci avviamo. Come sempre io sempre davanti. Io invece, prima di uscire fuori di casa, vado in camera e recupero una busta. C'è scritto sopra, per Rebecca, da aprire solo in caso di mia definitiva assenza. Arrivate a teatro. Chiaramente il teatro ormai, dopo l'incidente che è avvenuto ormai 15 anni fa, ormai è tutto transennato intorno, ok? Tipo keep out, e la gente ormai sapete che ci sta alla larga perché pensa che sia un posto maledetto, visto che lì sono morte un sacco di persone. Ok. E sapete che almeno Rebecca sa palesemente che di solito quando entrate dalla porta sul retro, ok? Quando vi avvicinate all'ingresso, che cazzo ci fate qui? In realtà stiamo cercando semplicemente di parlare con Amadeus, visto che dobbiamo dirgli alcune cose, dobbiamo riferirgli alcune cose. E Non mi sembra che ti ha invitato oggi, Rebecca. scusami, come mi hai chiamato? Scusi, Rebecca? Non ti chiami così? Sì. Non mi fate perdere tempo, dai. Sì, ma come fai a conoscere il mio nome? Io non conosco te. Io conosco te. Ho visto. Divertente, vero? Ah, sì, è divertente. E tu chi saresti, scusami? Io Sì, sono il suo sire. E indica Alaska. mi rigiro. Alaska?